Arnaldo Fusinato, Ode a Venezia E' fosco l'aere, il cielo è muto, ed io sul tacito veron seduto, in solitaria malinconia ti guardo e lacrimo, Venezia mia. Fra i rotti luoli dell'Occidente il raggio perdesi del sol morente e mesto sibila per l'aria bruna l'ultimo gemito della laguna. Passa la gondola della città, ehi, dalla gondola, qual novità? Il morbo in furia, il pan ci manca, sul ponte sventola bandiera bianca. No, no, non splendere su tanti guai sole d'Italia, non splendere mai, e sulla Veneta spenta fortuna si eterni il gemito della laguna. Venezia, l'ultima ora è venuta, il lustre martire, tu sei perduta, il morbo in furia, il pan ti manca, sul ponte sventola bandiera bianca. Ma no, nei nivome, palle roventi, nei mille fulmini, su testri denti, troncano ai liberi tuoi dì lo stame. Viva Venezia, muore di fame. Sulle tue pagine scolpisci o storia l'altruide quissia e la sua gloria, e grida ai posteri, tre volte infame, chi vuol Venezia morta di fame. Viva Venezia! Lì la nemica, la sua risuscita virtù di antica, ma il morbo in furia, ma il pan le manca, sul ponte sventola bandiera bianca. Ed ora, infrangasi qui sulla pietra, finché è ancora libera questa mia cetra. A te, Venezia, l'ultimo canto, l'ultimo bacio, l'ultimo pianto. Ramingo ed esule in suor straniero, vivrai Venezia nel mio pensiero, vivrai nel tempio qui del mio cuore come l'immagine del primo amore. Ma il vento sibila, ma l'onda è scura, ma tutta in tenebre la natura. Le corde stridono, la voce manca, sul ponte sventola bandiera bianca.